che non lo deve vedere l'antico Titone e la sua dolce concubina, Aurora dalle dita rosate. Non posso allontanarmi, benché grande sia il mio desiderio. Ascoltami, fa che non lo debba ripetere. Nulla i nonni ordinano che non sia necessario. Battaglia invincibile! Eros, tu che sulle bestie ti slanci e vigili sulle tenere guance della Vergine. Tu che valichi i mari e penetri fra gli ufficiali tuguri. Non Dio immortale, non essere umano, creatura d'un giorno, fuggire ti può. E delira chi ti possiede, irresistibilmente ci ammalia la dea Afrodite. Ma già giunge l'alba. E Cenelettra deve rispettare il voto fatto. Ma tu, Eros, anche il cuore dei giusti e giustizia muovi, e nulla lasci al caso. La Vergine perse il peplo, ed Eros volle che il bellissimo e misterioso giovine che danzò con lei lo raccogliesse. Luminoso trionfa il desiderio, o potere assiso fra le grandi leggi del mondo. L'avete vista? Ma dove? Ne siete certi? Ballava con un giovine, questo è tutto. La mia certezza è più profonda della me stesso. Vi rendete conto del significato di ciò che dite? Certamente. L'ho vista violare ciò che tu stessa, oh madre, le avevi fermamente vietato. Quindi l'avete vista, l'avete colta in flagrante. E come? I fatti si sono svolti così. Giunte sul posto, ancora inebriate dai profumi che tu ci donasti, iniziamo a pungolarci l'un l'altra, alla ricerca di un giovine con cui ballare. Ricoprendo gli insulti, chi trascurasse il suo compito. Ma all'improvviso, fra le vesti fruscianti degli sciagurati, scorgemmo lei. È onorevole raccontare il vero, ma fa tristezza ritenendolo precipitare nei guai chi più ci sta. Eppure siamo fatti così. Ma ciò ci preme assai meno della lucente giustizia. Sia consacrata la divina dite! Onore a te! Dico a te. Sì, a te che abbassi il capo. Neghi o ammetti di aver commesso il fatto? Sì, sono stata io. Non lo nego. Andatevene voi, verrete ricompensate. Perché trasgredisti il mio divieto? Io non potevo, per paura di una donna arrogante, non ascoltare il consiglio di una dea. E se ti sembra che mi comporti come una pazza, forse è pazzo che di pazzia mi accusa. Rivevi l'indole fiera di un padre fiero. Non sai cedere ai nonni. Ma io detesto chi, sorpreso in flagrante,
pretende di abbellire il suo crimine. E allora cos'altro vuoi di più che avermi in tuo possesso e umiliarmi? Nulla, se ho questo. Ho tutto. Che aspetti dunque? Tra i suoi molti privilegi, il potere possiede anche quello di parlare e di agire come vuole. Cosa intendi fare ora? Non farà nulla. Non alzerà un solo dito contro di te. Ti ho ritrovato. Tu sei la leggiadra fanciulla del ballo. Nessuno spegnerà colei che infiamma il mio cuore, colei che riempie il mio corpo di dolcissima gioia. Questo è tuo. E tu sei colui che si diverte a pungolarmi con i dardi di Eros, fiera dolce e amara. C'è qualcosa di nuovo, qualcosa in te. Parla, il cuore mi batte di paura. Come l'hai avuto? È facile rispondere a questa domanda. Il monile di mio padre. E grazie agli dèi quello che mi accade. No, ora capisco. Tu hai davanti proprio colui che hai tanto aspettato. Straniera, tu sei venuto qui per ingannarmi. Ingannerei così anche me stesso. Vuoi proprio ridere delle mie miserie? Riderei, credi, anche delle mie. Dovrei chiamarti Celeste. Torna in te. Non lasciarti trascinare dalla gioia. Sai quanto odio c'è qui contro di noi. Ora tocca a te. Non rivedrai la luce. Qui il tuo destino si compie. Fermati, figlio! Abbi pietà di questo seno a cui tante volte nel sonno hai succhiato il latte della vita. Osi chiedermi questo tu che hai ucciso mio padre? Anche il destino, figlio, ha avuto la sua colpa. Ed è infatti il destino che vuole la tua morte. Non temi, figlio, le maledizioni di tua madre. La madre che mi ha dato solo miseria e dolore. Ma vuoi davvero uccidere, figliolo? Che fare, Cineletta? Posso uccidere nostra madre? Datemi ascolto. Non levate grave lamento. Non vi sdegnate. Non producete sterilità emettendo demoniache stille. Io, ecco, prometto a voi che dimora serena possederete in questa terra. Da Zeus fulgi di segni apparvero. Vengo a riferirli sapientemente. Tu hai ragione, lo so. Sei la voce della giustizia. Ma il destino che è stato di mio padre dovrà essere anche il suo. Oh, ho partorito un serpente e l'ho nutrito! Segno di verità è il tuo sogno di questa notte. Ora soffri, sacrilega! Quel che sacrilego soffriva,